Settima corsa all'ippodromo delle Capannelle, prova riservata ai gentleman impegnati con soggetti di tre anni, sono in sedici al via due cambi guida, Scheller Go ci sarà Massimiliano Cucchi su Spidi d'Albio, Carlo De Cesaris favori del betting per Soul Sister numero nove, macchina che stacca numero otto scusate e in partenza emerge Selene Dete al suo esterno il numero cinque di Solarium che sfira al comando poi il numero dieci Scamundino partito bene dalla seconda fila, rompe Selene Dete un po' di trambusto sulla prima curva tanti cavalli al via sta di fatto che il numero cinque Solarium è in vantaggio, seconda posizione per il numero due di Serena Ritz davanti a Scamundino rompe anche l'uno di Spirit Wild 600 in 44 e 6, c'è stata andatura in questa prima parte di gara la squalifica anche per Shark Tour cavalli dopo 800 metri di corsa passati in un minuto e tre decimi da Solarium che conduce sempre in maniera chiara su Serena Ritz, Scamundino poi solitario USM più indietro prova a farsi notare Soul Sister che adesso si mette in moto in mezzo alla pista, la chiusura del chilometro in 1'16 e mezzo nelle prime posizioni anche il 14 di Samsara attacco dei 450 finali con le posizioni che non mutano c'è sempre Solarium saldo battistrada sul numero due Serena Ritz che sbaglia creando un po' in traccia il solitario USM anche a Soul Sister rete d'arrivo con Solarium in chiaro vantaggio sembra infatti i conti giusti Pepe che allunga disinvolto in retta d'arrivo degli altri Scamundino solitario USM poi il numero 12 di Spiti Dalvi ultimi metri con Solarium che vince in maniera agevole per il secondo posto Scamundino al terzo solitario USM 2.8 sul mio cronometro una misura ufficiosa intorno all'1'16 e 8 ha vinto bene questo Solarium figlio di Forchelli Park 11.25 la quota al totalizzatore al training la società Raffaele Vincenzo D'Alessandro i colori del signor Agnello campione secondo posto per Skymundino numero 10 al terzo nonostante un intralcio subito sulla curva finale il numero 7 solitario USM tutto per la settima corsa da Recapannella l'avimento pelo attenzione öldrabliare generale il numero 8 l'�